L'ultimo suono del tuo addio mi disse che non sapevo nulla e che era giunto il tempo necessario di imparare i perché della materia. Così, tra pietra e pietra, seppi che sommare è unire e che sottrarre ci lascia soli e vuoti, che i colori riflettono l'ingenua volontà dell'occhio, che i solfeggi e il sol implorano la fame dell'udito, che le strade e la polvere sono la ragione dei passi, che la strada più breve fra due punti è il cerchio che gli unisce in un abbraccio sorpreso, che due più due può essere un brano di Vivaldi, che i geni amabili abitano le bottiglie del buon vino. Con tutto questo già appreso tornai a disfare l'eco del tuo addio e al suo posto palpitante a scrivere la più bella storia d'amore, ma come dice l'adagio non si finisce mai di imparare e di dubitare. E così, ancora una volta, tanto facilmente come nasce una rosa o si morde la coda una stella fugace, seppi che la mia opera era stata scritta perché la più bella storia d'amore è possibile solo nella serena e inquietante calligrafia dei tuoi occhi.